Ulisse, Ulisse, devi imparare a conservare la calma, per te ci vuole caffè Ag, lo puoi bere con tutta tranquillità, dopodiché puoi penetrare a curiosare nel grande circo che dorme già e pirouettare gaio e burlon come un pagliaccio col gran naso cavalli, morelli, la giostra faranno per te potrai salire ad ondolar sul gran trapezio che in cielo par e volteggiare, oplà, lassù con tutta tranquillità Il caffè ha, lo puoi gustar, sempre con tutta tranquillità Appena sveglio, al mattino, mio marito vuole un caffè carico e forte, lo gusta di più, cremoso, aromatico, profumato e glielo preparo volentieri così, caffè Ag naturalmente, perché è senza caffeina e può berlo con tutta tranquillità. Ag, vero caffè senza caffeina.